Musica Tutti da The Beach Ok, va bene Divertitevi ancora allora Grazie mille Un saluto, ciao Buonasera a tutti Siamo qui a The Beach A festeggiare il compleanno di Mia Eda Molto contenta di essere qui Stasera e soprattutto che appunto Abbiamo tutti gli ospiti Molto importante Cogliere un po' la palla al volo Il 3 luglio avremo un concorso Dove richiamiamo tutte le scuole più importanti Milano, Interland Di latinoamericano Sono contentissimo che siete qua con noi Vi aspettiamo la grande festa Che faremo prossimamente Che sarà qualcosa di entusiasmante Il 3 luglio Vi aspettiamo a tutti qua La grande serata latina Non, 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 non Grazie a tutti. Grazie a tutti.